Si è conclusa questa settimana a Via Grande, in provincia di Catania, nella meravigliosa Villa di Bella, l'edizione 2013 del Festival Cinematografico Internazionale Mizzica Film. Nato anni fa a Castel Termini, quest'anno gemellato con Stati Accorti. La funzione che svolgono i festival cinematografici, grandi o piccoli che siano, è molto importante, perché promuovono e danno visibilità a quei lavori che non vanno nelle sale cinematografiche. Ringrazio quest'anno Riccardo Di Bella, che ha voluto ospitare l'edizione Mizzica Film, ha ospitato anche tutto il coordinamento dei festival di Sicilia. Quest'anno i corti arrivati avevano tematiche più leggere rispetto all'anno scorso ed inoltre abbiamo istituito una nuova sezione del corto ironico. La conduzione delle serate è stata affidata alla brillantissima Carla Condorelli. Scoppiettante è stata anche Guia Jelo, la madrina dei festival, a cui è andato il premio speciale Mizzica Film 2013. Allora, te lo consegno formalmente alla nostra maniera dicendo, per tutti i film che hai fatto, Mizzica Film! Grazie. L'unica targa ricordo al mondo che si illumina forse sono delle maioliche realizzate da Roberto Fragale e io poi ho avuto l'idea di mettere questi LED luminosi. Tutti i premi del Mizzica Film Festival sono stati consegnati con l'ormai famosa stretta di mano e l'esclamazione Mizzica Film. Mizzica Film! Mizzica Film! Mizzica Film! Mizzica Film! La giuria di quest'anno, oltre agli Agrigentini, Tano Maratta, Massimo Puglisi e Beniamino Biondi, era composta anche da Tudi Foresta, Franco Lamagna, Riccardo Di Bella, Nello Di Maria ed Enrico Pappalardo, che hanno votato già un mese prima dell'evento con un sistema online studiato per il festival. I vincitori di Mizzica Film sono stati primo premio, Luminarisi di Juan Pablo Zarameglia, Miocio Derecho di Josecho De Linares, che ha avuto il gran premio della giuria, La cosa giusta da fare, che ha vinto il premio per la sezione scuola. Mentre il premio videoclip è andato alla pugliese Anna Mila Stella, con il clip Crocodile Tears. I vincitori di Stati Accorti, invece, sono stati sempre Luminaris, primo premio e premio miglior colonna sonora originale. E una menzione speciale è andata a Mi Papa es Director de Cine, di Alvaro Germarroda. Corti, ma anche spettacolo quest'anno, con le originali gag sul palco, rigorosamente non emulando i fenomeni televisivi del momento, con i giocolieri di fuoco, con i collegamenti veri e indifferita dalla Russia, dalla Spagna, dall'Argentina, da Bologna. Durante le serate era possibile visitare la mostra di Sebastiano Gesù, dal titolo La Magnifica Visione. Il leitmotiv di quest'anno è stato scritto da Ricky Ragusa, da un motivo canticchiato da Nicola Palmeri, ed è stato anche la colonna sonora dello spot girato sempre da Palmeri, che vi invitiamo a guardare. Mizzica Film! Ha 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 ha